Nello scorso video vi ho chiesto di costruire le aste da addestramento in modo che potete usarle per effettuare questo tipo di addestramento. Come potete vedere abbiamo una serie di aste lunghe e le aste corte. Le aste corte le avete già viste sui sistemi RT e quindi dovreste avere, diciamo, un'idea di base di come vengono usate. Questo corso, naturalmente, come ho spiegato, è un corso dedicato alla formazione dei nuovi cercatori e quindi possiamo proseguire. Dovete sapere che questo tipo di addestramento è stato standardizzato. Questo vuol dire che il sistema di apprendimento del nuovo cercatore è facilitato da una procedura che è stata creata appositamente per rendere il periodo di test e recuperare la propria linea di segnale con il pianeta in modo molto veloce. Stiamo parlando di circa 2 settimane di addestramento per ottenere la linea di segnale, durante le quali il cercatore potrà valutare la propria, diciamo, prestazione e il resto, le 2 settimane seguenti, potrete valutare se questo tipo di ricerca fa per voi oppure no. Molto bene. A questo punto facciamo una breve descrizione del materiale di studio, veloce veloce, e poi passiamo direttamente al primo addestramento. Allora, voi avete costruito le aste lunghe, che sono aste standard per l'addestramento standard del cercatore e non contengono i cosiddetti condensatori o maniglie. Bene, avete costruito le aste medie, come vi è stato insegnato. Queste dispongono di condensatori e servono per i test di verifica in casa, mentre queste verranno spiegati i termini tecnici e vengono usate all'esterno, durante le ricerche reali. Molto bene. Ora che avete a disposizione il materiale richiesto, vi chiedo di lasciare da parte le aste lunghe e le aste medie, almeno finché non avrete compreso la reale portata di questo tipo di addestramento. Penso che vi siate procurati anche un anello d'oro senza fronzoli, come questo. Deve essere, diciamo, di forma rotonda, senza pietre, senza nulla. Ecco, a questo punto vi chiedo di lasciare in parte le aste e inizieremo ad usare questo oggetto. Questo oggetto sarà il vostro punto focale, il punto dei vostri pensieri per le prossime 4 settimane e dovrete indirizzare il vostro pensiero, i vostri ricordi su questo oggetto. Lo scopo di questo addestramento è quello di fornire al cercatore la possibilità di visualizzare gli oggetti. Ricordate che la visualizzazione può far emergere la mente subconsciente
e può farla emergere al vostro comando. Bene, allora vi ho chiesto di procurarvi un anello come questo, senza fronzoli, senza pietre, senza nulla, che sia rotondo, che sia in oro, perché quello che il cercatore deve fare è riuscire a concentrare il proprio pensiero su questo oggetto. Questo viene definito dalla tecnica antica come il rilevamento principale per ritrovare gli oggetti perduti, oggetti sepolti e oggetti di vario tipo. Ad esempio, se voi visualizzate questo anello e poi fate una ricerca, potrete trovare un anello simile, però se la vostra visualizzazione non è perfetta, non potrete trovare, una cosa simile. Troverete, una cosa più o meno simile a questa, ma non precisa. Ecco, questo è l'addestramento che andremo a fare. Insegneremo alla mente subconsciente del cercatore ad emergere a comando e a trovare gli oggetti che ci interessano. Negli standard di ricerca definiti per l'addestramento del cercatore, viene insegnato a controllare i propri pensieri della mente cosciente, che è quella che rovina tutte le ricerche, perché vi dice: questo oggetto, se è nascosto, non può essere trovato. Questo oggetto non lo potete vedere se è nascosto, quindi non potete trovarlo. Questo in realtà non è vero. Dovete imparare a controllare i vostri pensieri per ottenere quello che desiderate veramente. Dunque, dovete sapere che la mente umana viene usata, in proporzione del 5%. Però voi adesso direte: ma dove si trova il 95% delle potenzialità che abbiamo? Il 95% si trova sepolto sotto la mente cosciente. In pratica dovete imparare a gestire i pensieri della mente cosciente in modo da riuscire a far emergere al vostro comando la mente subconsciente. Ecco, la mente subconsciente è stata studiata ed è pertanto in grado di soddisfare qualsiasi richiesta fatta dal cercatore, come vi farò vedere. In questo addestramento, pertanto, faremo i test con le persone, quindi vi chiedo di lasciare le aste fuori da questo primo addestramento e di concentrarvi esclusivamente su questo oggetto. Dovete portare i vostri pensieri su questo oggetto, dovete cercare di visualizzarlo, in pratica provate a disegnarlo con il vostro pensiero, provate a mantenere questa forma, provate a mantenere questo peso. Non è un caso che vi ho fatto scegliere un anello d'oro per il suo peso, per il suo colore, per la sua forma.
La forma semplice è quella che permette il controllo della mente subconsciente. Avrete a disposizione le facoltà che sono nascoste nel 95% della vostra mente. Questo è il primo passo di livello 1 per la formazione dei nuovi cercatori. Ma come dobbiamo fare per concentrarci? La concentrazione è data da una propensione a rimanere, un attimo calmi, rilassati, e così potrete ottenere una buona concentrazione iniziale su questo oggetto. Ricordatevi che questo oggetto sarà l'unico oggetto dei vostri pensieri per le prossime 4 settimane. Ogni volta che penserete a qualcosa, che avrete pensieri diversi, dovrete pensare a questo oggetto. Questa cosa è una cosa molto importante e vi permetterà di focalizzare il vostro pensiero di ricerca. Ora provate a fare questa cosa. Per 10 minuti osservate questo oggetto, tenetelo in mano, sentite il peso, provate a disegnarlo nella vostra mente. So bene che le prime volte è difficilissimo, ma questa è la base per una corretta ricerca. La corretta ricerca viene effettuata con una visualizzazione dell'oggetto che si vuole trovare e poi viene trasmessa dal campo bioelettrico umano attraverso le aste per rilevare la posizione reale dell'oggetto. Bene, quello che dovete fare è molto semplice. Ricordate di fare questo addestramento per 15 minuti al giorno, non forzate mai, non usate diversi materiali perché altrimenti il vostro pensiero andrà a puntare direttamente il nuovo materiale. Per questo motivo è stato scelto l'oro. Per questo motivo è stata scelta la forma rotonda, che è una forma semplice, una forma molto ben definita che si può visualizzare direttamente. Molto bene. Dopo che avrete osservato questo oggetto per 10-12 minuti, dovreste riuscire ad avere una buona concentrazione ottimale in modo da far emergere questo oggetto nella vostra mente. Questo oggetto sarà predominante per un certo periodo di tempo e potrete verificarlo usando le aste da addestramento che avete costruito. Se le aste si muovono al vostro comando, vuol dire che l'addestramento comincia a funzionare. Se non si muovono, non ci sono problemi, vuol dire che semplicemente ci vuole più tempo a disposizione. Quindi non dovete preoccuparvi per questo. Bene.
come primo addestramento diciamo che può bastare e niente, volevo solo ricordarvi questo. Fatelo per 15 minuti al giorno, naturalmente dovete farlo solo con l'anello d'oro, lasciate perdere le aste, lasciate perdere le ricerche, perché il vostro pensiero deve essere focalizzato esclusivamente sull'anello d'oro. Detto questo, vi auguro un buon addestramento e ci sentiamo alla seconda parte di questo corso. Ricordate di non strafare e ricordate di divertirvi, perché questa ricerca è molto molto bella.